Nessun accenno di mediazione, nessuna possibile intesa, nessun accordo. Le posizioni di Porto e Comune di Venezia rimangono diametralmente opposte. L'unico punto di intesa riguarda il fatto che le grandi navi non passeranno più davanti a San Marco, come peraltro prevede il decreto Clini-Passera, ex governo Monti, e mai entrato peraltro in vigore. Divisi su dove farle passare, il Comune le vuole a Marghera. Se c'è un'emergenza si va a Marghera. E siccome noi viviamo in una situazione di emergenza, temo che quella sia l'unica soluzione, che d'altra parte è stata indicata dallo stesso Porto nelle situazioni di emergenza. Il Porto conferma la sua posizione di voler scavare il canale Sant'Angelo e farle arrivare come oggi alla stazione marittima, e a chi pone la questione ambientale spiega. Il problema non è se una cosa fa male, è come la si fa. E il mio suggerimento è che se per caso andiamo in questa strada non dobbiamo fare un canale. Dobbiamo trasformare questo intervento come una grande occasione di recupero ambientale della Laguna Sud. L'eventuale spostamento del settore crocieristico al porto commerciale però porterebbe a una serie di questioni, in primis quella dei 4.500 lavoratori del settore a rischio occupazione. In questo momento non credo che nessuno possa permettersi il lusso di mettere in crisi neanche un solo posto di lavoro, e quindi significa che la marittima va difesa. Marghera no, perché dovremmo scegliere quale delle tue attività rimane. Le banchine di Marghera non sono sufficienti a garantire sia l'attività commerciale sia quella turistica. Un ricatto, quello del lavoro, che il sindaco Orsoni rimanda al mittente. Non si può gridare al lupo quando si creano le situazioni di emergenza non avendo saputo prevedere che sarebbero arrivate navi così grandi. Bisognava forse che qualcuno si desse carico di fare delle previsioni corrette e di impostare una politica di sviluppo del porto coerente con le capacità di accoglienza di questo porto. Una posizione, quella del Comune, che appare solitaria. Il governatore del Veneto Luca Zaia si schiera per il mantenimento della crocieristica alla marittima ed invita tutti a non far scegliere a Roma il 25 luglio, data di presentazione dei vari progetti. Dello stesso avviso anche Confindustria Veneto. Stiamo attenti ad allontanare in questo momento, in questa fase particolarmente delicata di grandi trasformazioni, un asset così importante. Una volta che sono perse saranno perse per sempre.